Allora ragazzi sono Flayn e bentornati Siamo qui oggi tornati su Sliderio, il gioco degli spaghetti Pronti per trollare altri giocatori con la skin invisibile Ma soprattutto per cercare di riuscire a fare un punteggio Più elevato del colesterolo di Maurizio Costanzo Poi si fa il possibile ragazzi E lo credo bene Nello scorso video vi avevo chiesto di lasciarmi qua sotto nei commenti Insomma il nome da affibriare al nostro spaghetto E il primo dei due che utilizzeremo e me lo consiglia BergaTV Ovvero di chiamarlo Hashtag Il Ronco Ragazzi perché è un nome potente Il Ronco Insomma è un nome Insomma ragazzi Ah ma è Ronco Ragazzi lo scorso video vi è piaciuto più dell'insalata di carciofi Proviamo ad arrivare a 3000 mi piace So che sono tanti ragazzi ma come dice il detto Madonna mia ragazzi il Ronco si destreggia bene Proviamo a chiudere PewDiePie che si è chiuso Non farti ammazzare Non farti ammazzare Ma dai ma non si muove Non clicca sto mouse ma è fatto di cartone C'è da dire che il Ronco si infila come i topi nel granai Bellissimo Sfoggiamo subito le nostre doti da sciacallo Mille punti non siamo ancora morti Ragazzi non so che miracolo sia Ragazzi non farti ammazzare per l'amor di dio signor Ronco Che insomma lei non può Occhio alle lumache Occhio alle lumache Ma perché si gira E' sicuro che fai una bruttissima fine Altro che spaghetteria raga Questo sembra la mesa della scuola Non c'è niente praticamente Occhio porca mignola Ma sempre raga Sempre quel diavolo di spaghetto il tè Poi è risaputo che il tè e il Ronco Non è che vadano tanto d'accordo Quindi ragazzi lanciamo subitissimo l'hashtag Io non correggo il tè con il Ronco Anche perché non è che debba essere tutto questo gran spettacolo Madonna attento allo spaghetto Ma quanto godo Ma quanto mai posso godere Maledetto spaghetto al plutonio Guarda che abbiamo lo spaghetto di Donald Trump Se ammazzo Donald Cioè voglio almeno 5.000 like Adesso cerchiamo di dribblare Siamo lontani dal tè perché abbiamo bruttissimi ricordi Quindi Bello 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 Bellissimo raga abbiamo ucciso Donald Trump Occhio alle lumache Occhio alle lumache Maledette Poi ragazzi è stata la combo Lumache più tè C'è un bordello micidiale Madonna mia raga che brutto posto Madonna mia raga C'è Donald Trump C'è lo spaghetto arcobaleno C'è C'è uno che è morto Va e va Maledetto Donald E' proprio quello che ci vuole Poi ragazzi è risaputo Ognuno ha il proprio nemico Cioè come c'era il fagiano Che non andava d'accordo con gli spaghetti Madonna mia che cù No stagli lontano Dimmi ragazzi Non so come abbiamo fatto a c***o Come gliel'abbiamo messo nel culo Ragazzi Cioè gliel'abbiamo messo nel culo Veramente come Una trota Che poi non ha senso Ma fa lo stesso Avanti signor Ronco però Adagio perché È risaputo che quando scappa il vino È un disastro quindi No no Stammi lontano Vai dietro Spaghetto al plutonio Ti annidassero i corvi Nel culo di tua nonna Guarda che belli Ragazzi mi dispiace Ma prima o poi Uno spaghetto del tè Lo devo uccidere Perché ammazza L'ammazzalo Vai No Ragazzi Sean peder Madonna mia raga Non so neanche quanto plutonio Ci sia in questo spaghetto Piano piano Vai il ronco Vai il ronco Il ronco Che tira fuori Tutti i suoi gradi Occhio allo spag... Madonna mia che combo Madonna mia che combo Che combo Cose a caso Ingozzati ronco Aumenta i tuoi gradi Dimostra di... Insomma Ci sta Insomma Un tributo al ronco Ogni tanto ci sta E lo credo bene Che lo chiudo Che lo chiudo Che lo chiudo Madonna mia Come ti chiude il ronco Madonna mia il ronco La chiudo nel tunnel dell'alcol Chi non ha mai preso Il vizio dell'alcol Grazie a un brip di ronco Mi assicuro che se mi ammazza lui Oltre ai materassi Che devo già andare a vendere in spiaggia Vado a vendere anche le ciaspole Oh bravissimo Maledetto brodo di giugio Dai chiudilo ronco No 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 Ma ahimè sei nata tu Raga ma direi che il ronco Quello che doveva fare l'ha fatto Siamo riusciti a raggiungere 2400 punti con lui E penso proprio sia arrivato il momento Di cambiare nome Ragazzi se non avete ancora fatto Like per il ronco Insomma per la sua prestazione Che è stato davvero Insomma davvero eroe Diciamoci la verità A chi non piacerebbe essere salvati Da un brip di ronco Con una mantella Cioè insomma E il secondo nome raga Ce lo consiglia Gabriele Barbato Ovvero di chiamare Il nostro verme Il nostro spaghetto Justin Biafra Che chi non lo conoscesse Sarebbe tipo questo E rigorosamente del clan aglio Siamo pronti raga Per fare il culo a qualcuno No non è vero Faremo una partita di merda E probabilmente Ne uscirà anche un qualcosa Senza senso Vai Justin Biafra Vai Justin Biafra Allora siamo già partiti malissimo Piano Piano No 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 Porca vacca Ah raga Giustamente Justin Biafra E i suoi fans Che gli donano i punti Suicidandosi contro di lui Preparati al colpo Contro Donald Trump Cioè raga Incredibile qua La facilità con cui fa punti E adesso non so Ci sono questi spaghetti Rompipalle che E oddio raga C'è un culo della madonna Vai Justin Biafra Vai Justin Madonna mia raga C'è quanto Biafra In una sola pers- In uno solo spaghetti È lontano dagli spaghetti Plutonio Che sono i più stronzi Sa anche questo Cioè raga Siamo circondanti Da spaghetti al plutonio Spaghetti al tecce Il feggio del feggio Anche no Tanno piano Occhia alle pernacchie Porca vacca Cacciagliero Madonna c'è raga Non si può Non si può nulla Perché è un idiota Questa è la famiglia di patata Odigi spaghetti al plutonio Odigi spaghetti al plutonio Scappa via Vai veloce veloce Porca vacca Ci siamo salvati Veramente di culo Da un attacco radiattivo Raga nuovo obiettivo Cioè dobbiamo riuscire a uccidere Da un altra Vai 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 Veloce Ammazzalo Perché si deve mettere in mezzo Quello lì Che non so cosa sia Non è neanche uno spaghetto Sembra più il germe Della scabbia Comunque raga io scatto poco Perché una volta su Bello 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 Prendilo Madonna mia raga Il signor Biafra Cosa ci combina A fan scalorosi Che quotidianamente Vi donano punti Così a random Anche punti dell'ospedale Una cosa spettacolare Non so perché È un bruttissimo presentimento Ma veramente Veramente brutto Tra l'altro Il signor Biafra È stato piuttosto Lui abbiamo già 5600 5700 punti Viene attenzione Vai pian Madonna raga che carneficina Vai vai fattina Scor Cosa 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 Non l'ho capito Ci sono degli spaghetti Che sono più agitati Cioè C'è un sicuramento GM Porca vacca Non farti ammazzare Madonna mia raga Justin Biafra Madonna mia raga Che spaghetto Raga diciamocelo È più probabile Che un tasso Si monti un regalino Che io entri in classifica Però insomma Con Justin Biafra Al massimo Possiamo entrare In un bagno pubblico Vai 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 Bello bello Madonna Cioè raga La gente si suicida Contro Dai ma non rompettele Io raga mi rifiuto Cioè Mi cestino Mi metto in uno sacchetto Del rusco E mi butto dentro L'immondizia Si che non è buona No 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 Come ha fatto Come ha fatto Mazzaro Cioè Siamo riusciti a sconfiggere Insomma Lo spaghetto del tè Però ci è passato Praticamente dentro È vero raga Che il ronco Sarà stronzo Ma anche il signor Biafra Non è che mi sembra Tanto cortese Sembra una girella Più che uno spaghetto Madonna Ci sono anche le arachidi Da 20 dollari No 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 Stammi Maledette Noccioline col guscio Ed raga Io per oggi Ne ho avuta abbastanza Consideratemi qua sotto Un altro nome Da affibbiare Al nostro spaghetto Non ce la siamo cavata male Oggi Anche se potremmo andare Decisamente meglio Il signor Justin Biafra Sarebbe un ottimo Spaghetto purtroppo Si applica veramente poco E che dire raga Io direi che questo video Posso terminare Qui se mi faccio Di lasciare Un mi piace Un commento Iscrivetevi al canale Se volete Guardate la pagina Di facebook e instagram Che la trovate in descrizione Nei commenti Come al solito E che dire raga Qui da flame Dallo spaghetto all'aglio Justin Biafra Dal ronco Insomma Che è l'eroe Dei giorni nostri E' tutto Bella Vega